Forza Egon! Sei una leggenda! In aprile! Ti prego, aiutami! Volker! Ho fatto ciò che potevo per aiutarlo, Eivor. Ora tocca soltanto a te. No! No! Sigurd! Sigurd! Ti ho trovato! Sono qui! Resterò io con lui. Tu pensa a Fulke. Tornerò a prenderti. Promesso. Ti nascondi da me, Fulke, come un ratto nell'ombra! Ti nascondi da me, Fulke, come un ratto nell'ombra! Vaghiamo tutti nell'ombra, Eivor. È la ricerca della luce ad avvicinarci agli dèi. Risparmia il fiato! La morte ti attende! Combatti sotto un vessillo d'ignoranza, Eivor. Io posso sollevare il velo. Mostrarti un barlume di ciò che si cela oltre. Da te non voglio nulla. Eivor. Sommigli a Sigurd più di quanto credi. Non vuoi sapere... che cosa ho appreso, Eivor? Ogni tua parola è follia! Sigurd è un antico. Arconte! Nephilim! Isu! Chiamalo come vuoi. È un rinato! È mio fratello! È il mio Jan! Stai delinando! È tutto ciò a cui possiamo aspirare! Fulke! Che Hel ti prenda! Fulke! Non puoi scappare per sempre! Che nessuno la tocchi! Lei è mia. È troppo tardi, Eivor. Ho aperto la mente di tuo fratello alla verità. Ho vinto io. E tu... Mi seguirai nella tomba. Ma la mia opera vivrà in... Fulke! Fulke! Oh, un sereno. È un sereno. Fulke! Non capisci, Eivor. Ti mancherò il cuore! Ha salvato tuo fratello! Siamo animali. Sputo e vomito. Sterco e fango. Ma Sigurd è molto di più. E io gli ho donato questa consapevolezza. Questo dono. Tu l'hai fatto soffrire! Sì! Per risvegliarlo! Tutto quel potere! Tutto quel potenziale intrappolato! Oddio! Richiuso in una prigione d'ossa! Il dolore era necessario a liberarlo! Ammira la sua terribile bellezza! La bellezza del divino! La sua è una grande opera. Forse la conquista più alta dell'umanità. Ora tu, Eivor, tu devi portarla avanti. Sigurd! Ce la faccio. Fammi... Fammi camminare. Sigurd! Eivor, io voglio... lottare, mietere i miei nemici come una falce tra le spighe. Che cosa ti ha fatto? Eivor! Li abbiamo trattenuti il più possibile. Sono arrivati i rinforzi da Winchester. Portate Sigurd alla barca. Li terrò a bada mentre fuggite. Fatti valere, Eivor. Raggiungici all'insediamento quando potrai. Arcieri! Alle mura! Arcieri! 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 Arcieri!